margherita guarda in alto mentre vola sull'astro orizzontale leggendo l'universo infinito lo sport è alzare lo sguardo Gino pedala nella tempesta nel silenzio porta i documenti e nel cuore gli occhi innocenti lo sport è coraggio il gol più grande di Calida libera insieme alle altre dall'oppressione lo sport è uguaglianza Arthur non cede e con la sua racchetta sfida i limiti del pregiudizio lo sport è libertà Anna sente l'acqua sulla pelle sente il vento sul volto e la terra sotto i piedi veloci lo sport è rinascita lo sport è vita la fiamma arde ad Olimpia l'atleta spartano depone la lancia l'oblita teniese lascia l'è tutti lo sport è pace lo sport è pace la fiamma arde ad Olimpia lo sport è pace Grazie a tutti.